Ok DJ, vai con la base! Buon app, per la felice! In tanto, fino alla data! Lo staff, il video di tutto, è pronto, il raggio è pronto, ci siamo! Buon messaggio, mi trovo, per gestire i piedi, per gestire il vento, mi troverai da fotografico! Tre, le, i metri in azione per la roccia oggi, in questo momento di gioco! Adesso è ricordi la stradetta, il dettore di World Record! In tanto, abbiamo dato che quattro ragazze, che vogliono rischiare la tua! La strada è scala di tutto, il wirdeo. Passi a fare da solo la mia, la manacchina anche se lo vede, se lo vedeva mi parla! Ok, Come on, freuengeciano sul dico, i miei deprannati! Emo tant, la cosa intenzione del mondo! O iscriviti al mondo dell'antica del mondo! Grazie a tutti. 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 Vediamo se... Continuiamo con il... Grazie a tutti. e adesso lo faremo... E adesso lo faremo... Grazie a tutti. e... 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 ... e... ... ... con... ... ... ...